Bello a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro gioco Siamo arrivati signori a Torino Sono qua dentro un appartamento Abbiamo preso l'appartamento insieme a tutti i mates Klaus, la Sabri Adesso vi faccio vedere un pochino l'appartamento signori Qui ci sta un salotto, vi faccio vedere le stanze Ragazzi sono immense, sono qualcosa di assurdo Stanza numero uno Bellissima I bagni ragazzi sono appartamenti Guardate che sono grossi Bellissima, sta casa è fantastica La scelta Giuseppe ragazzi Ci sono quattro stanze assurde Questa è un'altra stanza E' immensa raga Sono mini appartamenti dentro un appartamento E ovviamente mi sono scordato di farvi vedere La cucina Ragazzi qua faremo Masterchef Muore c'è anche un balconcino là C'è anche un balconcino C'è un balconcino Minchia che paura Questo balconcino che fa Fa un pochino paura questo balconcino Sotto ci deve essere uno che mi guarda Eccolo lì C'è qualcuno che mi guarda Mi guarda malissimo E qui c'è stata la postazione Dove già Mi stavo mettendo all'opera signori Per montare tutti i video A dopo Dai facciamo un test del letto Ma sei scemo Tutte scene Mamma mia Non ha fatto niente Non è vero Vabbè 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 Ragazzi Qui sta partendo un contro video Perché stanno facendo Vogliono fare uno scherzo a Carmen Stai il primo tutor Anima Noi intanto stiamo editando Non so come cazzo fa a dormire così Ma va bene Andiamo alla ricerca Sì Non ci stanno No Non ci stanno Non ci stanno Non ci stanno Stanno dentro l'armare Lo visto Sì E' come uno Sento respirare comunque Non c'è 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 stato di mezz'ora Basta Questa è la mia magia E' la mia magia E' la mia magia E' la mia magia Minchia E' entrato Cristo Attenta No Se la prendono con me qua Bastardo Qua non ci dormo io Anima Anima No Uscite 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 LESSA Särvene più Mentre Sì Sette E' la mia magia E' la mia magia Mentre Mentre Merda Che stai facendo Il mio Mentre Una stanza Buongiorno ragazzi Allora Sono le 9.40 Stiamo andando in fiera Qui ci sono Stefanino sexy Si mangia i miei ringo Sono buoni Molto sexy Abbiamo Sansha Perché sei un topolino O Ma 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 No, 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 no Buonasera, andiamo qua a cena? Buonasera, andiamo qua a cena? Con tanta gente, tranne gioca Non c'è Sasha, ragazzi, dovrai andare a stare No, mi preoccupo, dovrai andare a stare E stiamo mangiocchiando qualcosina Abbiamo finito un po' di pari È una tavolata immensa di gente Ecco, ecco Sasha, sta arrivando Sasha Ecco Sasha Vedremo come mangi il riso ai fan Dopo si monta Dopo Un pochino, un pochino È sempre distrutto È distrutto, garbaglio Ci vanno adesso o basta? Dai, che schifo Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Vieni qui Ma dove sarà mai finito, Stef? Ti sei chiuso all'angolo? No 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 Allora, perché ho questi capelli? Cioè, sembro più rino contro tutti Il signore ci sta sempre che mi ha rubato le chiave dalla camera E cercarmi che non si può fare Una doccia Minchia quanto stringe il suo cappello Ah so figo, so sveglio E purtroppo c'è C'è uno lì Il boss Qui si conclude il vlog Questa è la mia balena E scusa Non è cattiveria Cosa sta facendo Sono strafata dopo 6 ore Sono riuscita a prendere la balena Ma non lo deve sapere Sta arrivando Mi nascondo Si Aiutami Ma così non si vede, tranquilla Non ti voglio toccare E chi fa? Ma butto tutto al letto, no? Tudor Si sentiva male un po' d'acqua No, no Non sta male Che vuoi vedere? No, no, non vedo il vlog Adesso mi scopro tutti Come c'è la mia balena? Come c'è la mia balena? Dai Il mio letto Basta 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 Stasca Ancora Basta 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 Lo cagano sempre Che hai fatto? Stai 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 Perché mi sono mignolata quelli che ho sentito? Tutto! Vai, vai, vai! Vai, Camila! No, vai, vai! Vai avanti! Vai avanti! Siamo freddi! Stai! Vai lì! Vai lì! La trappola di Sasha! Non l'ho pensato per fortuna, l'ho fatto così anche! Ecco! Oh, che moda me! Non so che stai andare in pescine! Ecco, l'uomo seria! Perché c'era la balena qui? Non lo so! Non lo so! Non lo so! Mi metto un po' a editare! E... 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 Niente! Ci vediamo più tardi con qualche altro clip! Oppure... Buonanotte! BELLO! .